Ormai sono morti tutti. Questa è una fotografia della città. È una notte illuminata dalla luna. Immagina di guardare dall'alto del campanile. Si vede appena la stazione. L'orologio. Il primo treno si ferma alle 6. Tutti intorno tetti appuntiti. Il viale di pietra. E in fondo la piazza. Dietro, tra gli alberi, il mattonificio. Lavora tutta la notte. Fumo. Dai un'occhiata laggiù. Alla via dove abitavano. Una strada di polvere compatta. Sì, pochi alberi. Il grande cimitero in cima alla scogliera. Già. Lo senti il rumore? Cric crac. È il mare, lungo le spiagge del nord. Ecco la casa com'era. Bianca. Porosa. La porta è aperta. Si vede il legno scuro del salone, c'è la scala e l'orologio. L'orologio è fermo. E in fondo la grande vetrata. Si vede il giardino, con il cespuglio di ortiche. La veranda di legno blu. È l'alloro. Blu. C'è una foto del funerale. Di chi? Piove. Ma hanno tutti i cappelli in mano. È una foto del funerale. Piove. Di chi? Quanta gente. Le scarpe sono piene di fango. Hanno tutti abiti scuri. Come sono eleganti. Piove. Non si riconosce nessuno. Una foto del funerale. Piove. Quei due si stanno abbracciando. Sembra che ridono. Si salutano. Chissà che si dicono. Stanno arrivando dei fiori. C'è un signore con un calzino rosso. Dove? È una foto del funerale. Di chi? La signora coi tacchi si è inginocchiata. Che fa? C'è un bambino che piange. Le si è spezzata la collana. Gocce che cadono in terra. Perle. Piove. Raccoglie perle. Plic. Una. Plic. Plic. Due. Plic. Quello lì è scivolato. Plic. Plic. Sei. Plic. Gli ombrelli neri si accalcano intorno alla fossa. Non riesco a vedere. I volti si vedono nelle pozzanghere. Forse è sera. Forse è sera. Blizzera. Una goccia nell'occhio. Gocce che cadono in terra. Il cielo ricoperto di ombrelli. Non si vede chi ora è. Forse è sera. È sera. E cos'è questo? La panda. Quelli lì in divisa hanno i cappelli neri con il pennacchio bianco. Ma quanti sono? Si stanno allontanando. Tutti in fila. Anche i fiori. Dove vanno? Vanno via? Ma la fossa è vuota. Per adesso. E questa che foto è? È tutta buia. È stata scattata dietro la casa. Ma non è notte. C'è ancora un filo di luce. Il torrente luccica. C'è l'albero. C'è ancora appesa l'altalena. Sta arrivando qualcuno. C'è vento. Sì, sento i passi. Un'ombra. Se ride porta fortuna. Ha una valigia in mano. Quasi non riesce a camminare. Chi è? Porta fortuna. Ha smesso. Anna. Anna. Stasera me ne starò alla finestra. Oh, è volato un cappello. C'è un animale sotto l'albero. C'è qualcuno fermo vicino al rossetto. È una volpe. Chi aspetta? Si vede una linea del viso. Chi è? Agnese. C'è la luna. È piena. Che bella. Che bella. Agnese. Sì. Si è accesa una luce. È la camera di Antonio. C'è la sua ombra. Ho trovato un bottone. Ciao, Antonio. Di chi è? Mi faranno aspettare anche questa notte. Sì. Disgraziate. Parla da sola. No, canta. Che caldo. Che fai, Antonia? Ho fatto la torta. Chissà se va bene. Qui è pieno di zanzare. Forse canta. C'è qualcuno vicino all'albero. Che cosa sta cercando? Avanza passi svelti. Sembra che balli. L'erba è bagnata. Non ha le scarpe. Lena, Lena, vieni. Maria, dove corri? Mi hai sorpassata. Attenzione al cespuglio. Mi sono impigliata. Eccola. È già arrivata alla veranda. Ma da dove si entra? Maria, la lampadina. Ti riconosco. Non si vede la lampadina, è ancora fulminante. Lei mi scricchiola. E c'è ancora il topo. Sei tu. C'è un buco, attenta. Mi si è strappato il vestito. Quanto tempo sono arrivata di qui? Non puoi vedere. Mangia. Mi si è scucito il rumore del vestito. Se lo mangerà tutta. Il topo della veranda.
porta. Cigola. Questa casa... questa casa profuma. Si apre. Chi è? Antonia. Chi è? Antonia. Siamo noi. Dove siete? Antonia. Siamo tornate, Antonia. Sono dove emozionata. Sei? Hai fatto il caffè. Ci avete fatto aspettare. Questa vi abbiamo portato un regalo. Sei sempre uguale, Antonia. C'è odore di bruciato qui. La torta nel forno. Ci hai convinto. Senti, me la sono dimenticata. Questa casa è sempre stata troppo... Antonia, buia. Metti la musica. È che divento vecchia. Vecchia. Aspettate. Non hai cambiato niente. Mi hanno portato qualcosa. Una collana. La vorrei rossa. Un altro. Arrivo. Arrivo. Buonasera. Grazie. Un attimo. Arrivo. Sì. Buonasera. Buonasera. Ben arrivata. Sì. Un attimo. Non sono pronta. Buonasera! Buonasera! Una festa! Sì, sì, un brindisi! C'è anche lei! Non è invecchiato! No! Buonasera! Arrivo! Arrivo! Un attimo! Arrivo! Un brindisi! Un bicchiere di vino! Sì! Un bicchiere di vino! A ciò che resta! Un brindisi! Ancora! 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 Arrivate finalmente. Che caldo. Mi giro la testa. Ci siete tutte? Io ci sono. Io forse tutte ci sono. Ma dove è andata Antonia? Sono qui. Non so. Perché sono tornata? Anna. Per mamma. A che ora è morta? Non lo so. Resteremo qui tutta la notte? Hai visto il tramonto? Che bello, eh? Antonia ha tolto tutte le fotografie dalle pareti. Sono cadute. Sì, una a una. Sono rimaste solo le impronte di polvere. E i brandelli di foto sul pavimento. In giardino qualcuno ha piantato del rosmarino. Spazzati via dal vento. Sotto il letto. Con la polvere e i ragni. È buio il soffitto. Hai gli occhi stanchi. C'è solo una striscia di luce. Forse. Chi ha piantato di nuovo le margherite? Margherite? Erano tutte appassite. Sentite, Antonia sta guardando le fotografie. Antonia. Sono andata di sopra. Sì? A posare la valigia. Ma non ho trovato la mia stanza. Ti sei persa come sempre. No, le stanze non sono più dove erano prima. No? È tutto cambiato. È vero, te lo giuro. Qui c'è ancora della farina. Già, e questa manca è tua. Non si è mai cancellata. E non se ne va più, Anna. Non se ne va. E questo è il segno di Lena. Guarda. Ti ricordi? Il coltello. Ci siamo tutte. Sì. Tutte belle che andate. Soprattutto Maria. Che storia è questa? È di cattivo umore. Non l'ha mai raccontata. Tuo nonno era un macellaio. Parla da sola. Parla di noi. Di noi. Antonia.
Tuo nonno era un macellaio. Chi sono? Sant'uomo. Sant'uomo. Tuo padre ingrassa le ruote del treno. Di lunedì. Mio padre. Tua madre ruba il mercato del pesce. Ogni venerdì. Tuo fratello fa il gioco delle tre carte. No. E tua sorella? Ma è vero. Allora, tuo zio è un ciarlatano. Tuo zio è un ambulante? No. Tua nonna è un inserviente? Sì. Pulisce bagni pubblici. E tuo nonno? Tuo nonno era un macellaio. Santo. Ma io non lo conosco. Un sant'uomo. Tuo padre ingrassa le ruote del treno. No. Di lunedì. Questo non è vero. Tua madre ruba il mercato del pesce. Ne sono sicura. Ogni venerdì. Tuo fratello fa il gioco. È vero. In prigione. Lo diceva sempre. E tua sorella? È scappata. Con un cosacco! Tuo zio è un ciarlatano. Tuo zio è un ambulante. Sì. Tuo nonno è un inserviente. Pulisce i bagni pubblici. Tuo nonno? Sì, sì. Tuo nonno era un macellaio. Sì, sì. Sant'uomo! Un sant'uomo, quello è vero. Tua madre? Tua madre ruba il mercato del pesce. Di chi stai parlando? Stanno tutti lì. È tutto lì. Cosa? L'albero genealogico. Li ho detti tutti? Tutti. Forse qualcuno in più. Tuo cugino è un bastardo. Tirato fuori dall'orfanotrofio prima che fosse notte. E tua cugina è scappata. Bisognerebbe abbattere quell'albero. L'ho detto. Impossibile. Ma è troppo alto. No. Sì. I rami battono sulle finestre del piano di sopra. Sì. Senti. E stasera c'è vento. Yeah. C'è qualcuno? La casa si agita. Sembra un concerto. C'è qualcuno? Trovato le stanze? No, non c'è nessuno. Lo immaginavo. Dove sono le nostre stanze, Antonia? Al piano di sopra. Sali le scale. Piano gira di a destra. In fondo al corridoio. No, adesso io voglio andare in cantina. Ancora adesso. Io starò vicino alla finestra. In fondo al corridoio. Non c'è mai stato il corridoio. Chissà se c'è ancora il topo. In fondo al corridoio. Sì, sì, scusate. Le vostre. In fondo, sì. Non sarò lì tutta la notte fino all'alba. È tutto buono. Antonia, tanto poi non dormiremo. Io starò lì. Non ho capito. Tanto poi non dormiremo. Ricamate con tanto amore. Orrende. Terribili. Non si possono guardare. No. Sono qui le Bisognerebbe mettere delle sedie in giardino. Sì. E delle candele, sì. Non è una festa. E offrire vino rosso a quelli che verranno. Vino rosso, sì. Fa freddo fuori. Tutta la notte li ad aspettare. Non verrà nessuno. Ci siamo noi. Eh già. Oh. Passava notti intere seduta a questo tavolo. Sistemava le carte. Chi? Le lettere. Le fotografie. Qui? Sì. Beveva caffè, faceva i conti. Di chi stai parlando? E stava qui tutta la notte. Scriveva i testamenti? Sì. Sì. Ogni notte scriveva un testamento. Poi, all'alba, lo strappava. E la notte dopo ne scriveva un altro. No. Ogni notte. Non ne ha lasciato neanche uno, però. No. L'ultimo non l'ha strappato. Ah no? No.
Forse l'ha nascosto. Forse ce l'ha ancora tra le mani. È possibile? È sotto il materasso. Lo ha seppellito. O in una scarpa. Tutto piegato. Si può andare a vedere. Magari l'ha seppellito. E dove? L'ho detto io. In giardino. Che idea. Vabbè, certo. E adesso è germogliato. Oggi, 9 ottobre, nel pieno delle mie facoltà, perfettamente in grado di provvedere a me stessa, lucida di mente, anche se con qualche dubbio, svagatezza, qualche... Voglio scrivere le mie intenzioni, nel caso mi capiti qualche cosa. E lei? Tutti i miei precedenti testamenti, una decina credo, uno più, uno meno, sono annullati. È possibile che questo sia il definitivo e comunque sono fatti miei, se ne voglio fare degli altri, non do fastidio a nessuno, sarò pur padrona di me stessa. E poi, non ho più voglia di scrivere. Quindi, lascio tutta la mia roba, i soldi e l'oro, nascosti in camera da letto. Località Comodino. Alle mie tre figlie. Alla mia unica nipote, invece. Lascio gli orecchini e l'anello di diamanti. A lei? Solo per ricordo, non per sfoggio. Capito? Ah, lascio loro anche la casa. Ma non possono assolutamente venderla. No. No. Che il funerale sia modesto. Sì. Per forza. Voglio essere vestita con l'abito nero, quello del matrimonio, che è in soffitta nell'armadio, terza stampella a destra, dietro la giacca verde di vostro padre, insomma. Antonia sa dove. Lo sa Antonia. I fiori, che siano freschi. E non chiudete subito la cassa. Lasciatemi baciare da tutti quelli che ne hanno voglia, sì. Anche se uomini. Però... Vorrei essere seppellita nel cimitero vecchio. Se non c'è più posto, allora interratemi dove volete, ma non nella cappella di vostro padre. Non intendo sopportarlo per l'eternità. Perciò si fa come dico io. Infine, che i beneficiari di questo testamento piangano per tutto il funerale. Per tutto chi il parla funerale, si distrae e chi ride perde l'eredità. E con questo ho finito. Niente baci, né saluti, niente. Oh Gesù, da leggersi. Oh Gesù, Gesù, Gesù. Da leggersi a 10 anni dalla mia morte. Maria! Antonia! Come fa? E vieni. Siete. Bisogna trovare un posto per seppellire mamma. Sì. Ora. Il cimitero vecchio è stato abbattuto. Ah. Sono già 3 anni. Nell'orto? No. Sì. Vicino al rosmarino? No. Le piaceva? Sì, mettiamola in giardino. Ma in giardino? Dove? Sotto l'albero ci sono 3 biglie. Ce le ho messe io. Sì, Lena. Sì, sì. C'entra. Aspetta. Il gradino, 3 passi, il salto... Troppo stretto. Là! Le radici. Dove batte la luce del sole alle 3. Al sole? Sì. Sono là. Non sì. Va bene. È un buon posto. Non c'è più tempo lei. E sei bella. Hai ragione. Più a nord. Perché? C'è l'aria buona e porta bene. Allora, il cespuglio. È un deposito. Ma il cespuglio sì. Abbiamo bisogno. Il cespuglio. Sotto c'è il becco di un uccello. Ci sono troppe spine. È un po' in fondo. Spine. Ma la terra è buona. È un bel posto lì. È passato un po' di tempo. Allora, il piccolo sentiero. Forse si è consumato. Quello che porta al cancello. Magari non trovo. No, è di passaggio. Sì. Hai ragione. No. Sì. No. Lì ci sono i fiori freschi. Anna, no. Sì. No, va bene. Non si mettono mai Anna, d'accordo. Sì. Non ho sentito. Da quando erano piccole così giù. Vicino al ruscello. No. All'ombra. Dove sta preso. No. Il tempo quello passa. Che sopra si vede la montagna. Sì, lì arriva il vento. Importa, È troppo umido. Ah, c'è vento. Si scivola. Sì. Ma se canti ti tieni in equilibrio. E senti i sassi! Shum! Rimbalzano! Shum! E chi ci rende tutti i vestiti? E le scarpe vecchie! Muoviti, scava! Certo, ma fai andare le manine, Maria! Avevo detto che... Tira su, Anna! Guarda che Anna! Segue sempre te! Ma chi l'ha chiamata? Fuori di qui, avanti, Anna! Vai a casa! Muoviti! Voglio venire anch'io! Muoviti! Vattene, sei un peso morto! Voglio venire! Andiamo, dai, è arrivata la carrozza! È già arrivata!
Un attimo! La carrozza! Sono quasi pronta! Dobbiamo andare! Sono pronta, sì! Aspetta! Pronta? Ciao, Anna, noi andiamo! Vale. Aspettate! Ciao! Oh, eccomi! Allora andiamo! Corri! Per di là! Corri, Anna! Vai, Anna! Avanti! Gira, vai, gira! Devi no! girare! Devi andare dritto! Dritta! Hai sbagliato strada! Subito! Quanto manca? Ho sbagliato, dovevamo girare! Adesso. Presto, ripartiamo! Sì, ma quanto manca! C'è la musica, la faccio più! Ci siamo! Questa volta! Oh, Anna, ti devi muovere! C'è una volpe che ci insegue! Presto! Fermiamoci! Muovi! Io non l'ho vista! Fermiamoci, altrimenti la chiamo! Muoviti, Anna! Mamma, mi schiacciano! Ma dove siamo? Siamo ancora in giardino. Già. C'è odore di legno. Andiamo a vedere. Alberi. Non ci siamo mosse. Io vado di qua. Non siamo andate da nessuna parte. Attenzione. Neanche stavolta. No. Il cancello è ancora chiuso. Non ce l'abbiamo fatta. Ci riproviamo domani. Sì. Sì. Io sono stanca adesso. Domani. Domani. Molto stanca. Sì. Ci riproviamo. Vengo anch'io però. Eh? Non lo so, Anna. Non lo so. Sei un po' lenta. Ma... Lena. Mi era andata la terra negli occhi. Non ci vedo. Io non ci vedevo più. Agnese. Sì? Ce l'avevamo quasi fatta. Sì. Sentivo già la musica. Guarda. Ma chi è là? Smettila! Chi è? Puoi domani fare quello che vuoi. Ai, ma chi è? Scusa. È la volpe. Anna. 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 Non riesco ad allacciare. Aspetta, vestito. Vieni a sederti qua. Su. Lena. Ci hanno già dimenticato. Anna. Domani stai davanti. Non ci vuole per tanto tempo. Non tanto. Maria non può venire. Perché? Non è così. Dici che resteremo così per sempre. Niente. Si sono sciolti i capelli. Ti ha stancato? Sai una cosa? Fa sempre le stesse battute. Sì. Povera Maria. Dice sempre le stesse cose. Questa non l'ho mai fatta. Il bisogno. E allora aspetta. Il bisogno di Maria. Aspetta. Shh. Niente che ci sente. Facciamo finta. Il bottone! Ho perso il bottone! Aiutatemi! Dove? Cercatemi! Dov'è? Ci sono cascate! Sembra di sì. Non c'è niente! No. No! L'ho trovato! Il bottone? No! Il segno del tacco! Quello di Antonia! No, Anna! Antonia! Antonia! Spostava sempre il tavolo per ballare! Ma va? No, Anna! Io l'ho vista! Zitta! No! No! Antonia! Shh. Con chi ballavi? Vai, Anna. Qua, Anna. No, per chi ballavi, Antonia? Di più, Anna. No. Antonia. Anna. Chi era lui, Antonia? Vai, vai, vai. Guarda. Vai, vai. C'è la luna, Antonia. Ah, vai, prendi vai, il mio braccio vai, e gira. Gira, Antonia, gira. Gira, vai, gira. Vai, balliamo vai, per tutta la notte vai, fino all'alba. Gira. Vai, gira come sei bella sotto la luna, Antonia, gira. Gira, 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 sciogliti i capelli e non fermarti, no, gira, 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 sono tutto sudato, Antonia, gira, Maria. Gira, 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 ti si gonfia Maria. La gonna, gira, gira. Maria, ti svelo un segreto. Anna, vuoi ballare? Non è tua sorella. Lo immaginavo. È una trovatella.
Una lurida sporca trovatella. L'abbiamo trovata in fondo al giardino. Pioveva. Era tutta piena di fango. Non si capiva cosa ci fosse sotto quel fango. Ma io non ho avuto paura. L'ho portata in bagno e l'ho lavata. E riccio, dopo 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 riccio. È uscita fuori Anna. Siediti, Anna. Anna? Anna. Signora, che bella bambina. Maria! Anna non lo sa. Anna non lo sa. Non glielo dire. No, no, io? No, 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 no. Signora, che bella bambina. Ma da chi ha preso quei riccioli? Io i capelli ricci. Sì, sì. Sì. Agnese? No. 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 Maria? No. No. La mamma. La mamma ha dei riccioli, no, bellissimi. La mamma non ce li ha più i capelli, Anna. Maria? Ma... Che dice? Bugiarda. Benedetta ragazza. Bugiarda. Bugiarda. Che cos'è questo rumore? È l'acqua. È la terra. È l'acqua nella grondaia. Si spacca. Sembra che canti. Ci si sveglia col rumore dell'acqua in questa casa. Trip. Trop. Non piove da giorni. E il terreno? Ho i piedi bagnati. È secco. Così secco che si aprono spaccature. Sì, così. 3 centimetri. Piove! E dentro? Hai fondo. Milioni e milioni di voci. Le gocce piccole. Grida. Mi pungono. Cigoli. Ricchioli. Che fanno? Quelle grandi. Quelle grandi me le bevo. Che fanno? E grida. Fuoco al torrente! Cigolie, scricchiolie. Il sangue mi va nei piedi. Aspettami, aspetta. Ho le caviglie gelate. Poi ad un tratto non la terra non so nuotare. E nessuno si ricorda più. Ho i vestiti bagnati. Perché non ci si ricorda? Più di niente. Vado! Siediti. È freddo qui. Maria? Maria? Ti svelo un altro segreto. Lena non è la figlia di Agnese. No! No! No. È la figlia del giardiniere. Oh. Ve lo ricordate? No. Quando è morto, ce l'ha lasciata qua. E noi che potevamo fare? Gliel'abbiamo regalata ad Agnese perché ci giocasse. Poi quando Agnese si è ricordata che Lena non era sua figlia, è impazzita. Ha lasciato un bicchiere di latte sul tavolo, ha aperto la porta ed è scappata via. Ciao Agnese. Io. Ciao Anna. Antonio. Eh? E io? Maria. Maria? Antonio. Oh, oddio. Maria? Antonia. Si è persa. No. Maria? Antonio. Aiutatemi. Sono qui. Maria. Qui. Si è persa. Antonia. Si è persa Maria. Antonia. Maria. Antonia.
Anna! Basta, Anna! E ora? Dobbiamo preparare la mamma. Dobbiamo vestirla. Agnese? Sì? Dobbiamo prepararla. Come vestiamo la mamma? Mettiamole il vestito rosso. Vestito rosso? Sì. Quello lungo? No, no, quello no. Corto. Sì. Corto. E le scarpe con i tacchi? Scarpe con i tacchi. Mi raccomando. Sì. E senza certo. Trucco? Niente trucco. No, soltanto un filo di rossetto. Sì. Un po' di rossetto. Sì, solo un po' di rossetto. Mi raccomando. Non ti preoccupare. E senza orecchini? Niente orecchini. Il vestito rosso? Solo... Corto. Corto. Sì. Bene, Agnese. Solo un po' di rossetto. Soltanto un filo di rossetto. Niente trucco. Niente trucco. E senza orecchini? Niente orecchini. E i capelli no. Legati in una treccia. Una treccia. Una sì. Bella treccia. Bella treccia, sì. Una bella treccia. Già fatto. Già fatto? Già fatto. Bene. Mi raccomando, Agnese. Sì. Mi non raccomando. Ti preoccupare. Il vestito rosso corto. Già fatto. Già fatto. Già fatto. Sì. E le scarpe con i tacchi? Sì. L'ho già detto. Già fatto. Bene. Già fatto. Mi raccomando. Sì. Allora l'hai fatto? Già fatto. Bene. Già fatto. Bene. Mamma. Mamma. Dove vai? Dove vai? Mamma. Disse la volpe alla mamma. Signora, soltanto un ballo. La sente la musica, venga, venga. Ma la mamma non era pronta. Era ancora in sottoveste. Venga, signora, che ci aspettano, ci aspettano. Allora la mamma afferra la coda della volpe e volano fuori dalla finestra e atterrano sull'albero. E lì cominciano a girare. E girano, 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 e ballano, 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 e girano e ballano, e c'è il tramonto, e tutto è rosso. Buonanotte, mamma. E la mamma non è mai stata così bella. Vieni giù. E la mamma perde una scarpa, ma continuano a girare, a ballare, girare, c'è la luna. Che bella! Che bella! E alla mamma le si sciolgono i capelli, Dio, quanto bella! Signora! E le facciamo una treccia! Una treccia! Una bella treccia! Una bella treccia! Ma si mette il vestito scollato! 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 E in fretta, signora! Non c'è più tempo! Ma non ho le scarpe! È un ballo, signora! E che l'ho chiesto mai? Un ballo! Arrivo! Senti la fretta che alza! Un attimo! Eccomi! Corro, corro! Facciamo.
Siamo che io mi giro e lei è ancora qui. Eh? Oh. Io mi giro e lei è qui. Eh? Sì. Mi giro e lei è qui. Oh. Oh, sbaglio. Ma come balla, come balla. Corro, corro, corro. Arrivo. È tempo. È tempo. C'è niente. Entrano da lì. Ci sono insetti dappertutto. Non c'è niente. Dappertutto. Niente. Salgono. Salgono. Niente. Vogliono farmi il nido nei capelli. Maria. Antonia. Antonia. Sgocciolo via! Sgocciolo via! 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 Una preghiera! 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 Una preghiera!
Lunedì, patate. Martedì, insalata di patate. Mercoledì, zuppa. Zuppa di patate. Giovedì, patate al forno. Venerdì, pasticcio. Pasticcio di patate. Il sabato, purè di patate. Che Elena ci piace. Salute. Domenica è festa. Salute. Torta di patate. E lunedì, salute. Patate. Martedì, insalata. Salute. Mercoledì, zuppa. Zuppa di patate. Salute. Giovedì. Giovedì. Salute. Giovedì. Patata. Salute. Giovedì. Salute. Pasticcio. Pasticcio. Alla salute. Sabato. Pure di patate. Che Elena ci piace. Salute. Domenica è festa per tutti. Torta, torta di patate. Lunedì, patate. Martedì, insalata di patate. Mercoledì, zuppa. Zuppa di patate. Giovedì, patate al forno. Venerdì, pasticcio. Pasticcio di tardi. Ho fame. Ha fame. Muoio di fame. Ops. Tutti quei vestiti. Quello rosso lo prendo io. Quello rosso l'abbiamo messo la mamma. Vero Maria? Quello blu a te. Bello. Ho mangiato troppo. Bene. Che schifo. Anche quello bianco lo prendo io. Sì. Mi dona il bianco. Non sale e non scende. Lo metterò qualche volta. Magari domani. Sì. Le sciarpe di seta le regaliamo. Sì. E mi prendo le collane. Perché? Una per ogni giorno della settimana oppure tutte insieme, una sull'altra. Ti soffocheranno. Probabile. Un peccato. Sto per pisciarmi addosso. Bene. Gli orecchini lasciamoglieli. Sì. E mi prendo l'anello. L'anello è mio. Bisognerà tirarlo via. Tu tiri, io prendo l'anello. Strapparlo. Con un morso se serve. Io tiro. Tiri. Tiro. Tiri. Tiro. Tiri. Tiro. Preso. E mi prendo l'anello. Scusa. E l'anello è mio. Scusa. Fine. Si è fatto tardi. Che schifo. 17 cappotti. Porta male. Buttiamoli. Sì. 23 paia di scarpe. Ci sono quelle bianche, quelle gialle, quelle verdi per la pioggia. Che te le fai? Per andare... Niente. Quelle per andare in giardino, quelle per giocare con Maria, quelle per camminare con Antonia, quelle del primo appuntamento... Che te ne fai? Niente. Quelle con i lacci colorati, non ho quelle di vernice le tengo io. Poi ci sono quelle della domenica, del lunedì, del che martedì. Te ne fai? Le vendo. Bruciale. Pure le brucio, sì. Sì. Cosa ha lasciato detto? Niente. Antonia dovrà prendersi qualcosa. Antonia ha già le foto. Allora basta. Scordatelo. Se sento ancora odore di caffè vomito. Bene! La cassettiera è tutta mia e anche tutto quello che c'è dentro. Un affarone. Briciole. Mio. Quella mania di conservare i biscotti nei cassetti per l'eternità. Che schifo. Sarà tutto pieno di formiche. Se la staranno mangiando tutta. Ci vuole del tempo per quello. Cominciano dai piedi e salgono. Salgono,
Salgono. 10 anni. E rimangono solo i capelli. Ci sarà quella treccia nera sul cuscino. Che streghe. La treccia la diamo a Maria. Ricordino! Sì, a Maria. No, non la voglio. E le diamo anche il pettine di peli di cinghiale. Ho detto di no. Prendilo, e poi Maria. Lo specchio d'argento. No, grazie. Ho sempre no, certo. Ho detto di no. Le lenzuola, le coperte. Non la voglio. Ho detto che non la voglio. Tutte le ferme. Non la voglio. Tutti i tovaglioli. Tutte le lettere. Un'altra cortesia e mi picco. Tutta la dote. Patrasi. Non mi serve tutte niente. Le lenzuola, tutti i tovaglioli. Non voglio niente. Tanto me ne vado. Se ne va. Sì, me ne vado. Dove vai? Mi sposo. Mi sposo. Ho detto che mi sposo. Auguri, Maria! Oh, grazie! Andiamo a sposarci, sì! Sposiamoci! Senza scarpe! Andiamoci di corsa, Maria! Tu! Senza carrozza! Con i piedi scarsi! Sì. Senza niente, senza vestito! Metto il vento tra i capelli, Maria! Senza vento! Senza andiamo niente, a sposarci dote. Una volta e per sempre! Tu! Sposiamoci! Senza sposo! Un bel matrimonio! Senza sposo. Che schifo. Che bella cerimonia. Mi sposo anch'io. Le tende e abiti per i poveri. Un cuore d'oro. Invece gli armadi. Mi gli sono pisciata addosso. Bene. Anna. E la casa? La casa non la voglio. Io neanche. Però me la gioco. Ma che ti giochi, Anna? Ah, me la gioco tutta. Bella idea. Tutta. Da dove cominci? Comincio da questo buco sotto la sedia. Oh. E poi il lampadario che sta cadendo ora lì. Aspetta! E quella parete che sta crollando. Cagati anche tutti i vetri frantumati, Anna. E di codesta sediolina di cotanto valore, cosa ne facciamo? Oh. È caduta. Per la crepa del pavimento e tutto quello che c'è sotto. Chi offre di più? 2 centesimi e le piastrelle rotte. Faccio di fatto. Il momento della prendere. E vendo tutta la biancheria in soffitta. Chi offre di più? La casa no. 1 centesimo. Avanti. Secondo caso. 2 centesimi e le piastrelle rotte. Di più. 3 centesimi e un ciuffo di capelli d'agnese. Avanti. Guarda. Guarda quante cose. Cosa? Tutte le finestre. Poi le finestre della casa. Le travi con le arme. Attenti al lampadario. 2 centesimi e le piastrelle rotte. Aggiudicato. Io. Il pianoforte. Io offro. L'orologio per culo. Io offro. Il bracciolo della poltrona verde. Attenzione. E le travi del soffitto. Un barattolo di marmellata. Brava lei. L'occhio del gufo impagliato. Brava. E una parola dietro l'altra. Dile. Io apro tutta l'aria che entra dalle finestre. Ancora. Tutta l'acqua dei rubinetti che... Dindon. Ultima fermata. Brava, Lena. Brava. Ci sa fare la mia Lena, vero? Hai preso tutto? Ah, no. Prendi anche i miei gioielli. Sì, sono il primo cassetto. E prendi anche... La mia dote è la tua. Sì, prendila, Lena. Le mie scarpe, i miei vestiti, i miei appunti. Gli appunti di una vita sono tuoi. E prendi anche i libri. E anche i miei quaderni, sì. E gli appunti, l'ho già detto. Le lettere, sì. Prendile. Brava. Ci sei. I thought I was just dreaming it. I've been hearing your voice.
Agnese. Sì? Elena ha perso. Giochiamo a carte. Sì, dalle tu. Quattro a testa. Mischia. Ho già mischiato. Mischia ancora. Ho già mischiato, Agnese. Non mischiamo. Avanti, prendi le carte. Mischio io. Non mi fido. Adesso ricomincio a barare. Maria, spacchi tu. Che schifo. Spacca Anna. Bene così. Bene così. Bene così. Il mazzo è spaiato. Ne manca una. È caduto il re. Antonia. Siete distratte. Siete distratte. Si gioca lo stesso. Abbiamo solo questo. Sì. Quante carte cambia, Antonia? Quattro. Dammele belle. Agnese? Servita. Ah, che fortuna. Sì. Servita anch'io. Che fortuna. Anna? Full. Anna? Full vestito. E Tris. E poi? Dassi. Attenta, ah, Anna. Certo. Anna, allora? Lascio. Anna è fuori. Che Dio la benedica. Che peccato. Lena, tocca a te. Quant'è la posta? Ancora bassa. Passo. Antonio? Non c'è gioco. Quattro donne. Il re è caduto. Rilancio. Rilancio anch'io. Rilancio. Vedo. Quant'è la posta adesso? Un po' più alta. Lascio. Antonia lascia. Sì. Sta a te, Agnese. A me? A te. A me? Sì. Trisvestito. Rilancio. Trisvestito e donna a cavallo. Raddoppio. Vedo. Passo. Che c'è? Hai paura? E tu? Sì, io sì. Sempre. Siamo quasi uguali. Sai, io una volta ti ho sentita. Sì. E spingevi. Mamma! E come se spingevi? Dove sei stata? Io avevi fame, mamma! Sai? E io mangiavo per te e per me. Ma non c'era problema. Era bello. Sai una cosa? Crepa! Povera, piccola, figlia mia. Povera, piccola, adorata, figlia mia. Sei fragile, sì, sei molto fragile. Sì, piccola mia, figlia adorata mia. Sei magra, molto magra. Dovresti mangiare di più, mia piccola, adorata e cara figlia mia. Dovresti mangiare molto, molto di più. Sei pallida, lo vedi? Dovresti mangiare molta più carne. Tanta, tanta carne. Dovresti mangiare molta più carne. Non lo fa! Dovrebbe mangiare carne. Sì. Tanta, sì. Tanta carne. Sì. Sì. Non lo... Una bella bistecca al sangue. Sì, bistecca per cominciare, al sangue. Sì. Alta così. Che coli sangue. Ah, sì. Sì. È importante. Molto. E sanguinaccio. A colazione? Quello sì. E 4-5 cucchiaini possono bastare. Ogni mattina, spalmato sul pane. Le darà forza. Certo. E poi polpette. Polpette? Polpette, tante polpette. Di rognone. La faranno impazzire. E... pasticcio di carne. Quello che so fare io. Solo tu. Pieno zeppo di carne trita. Rega cruda. E una bella zuppiera di pesto di cavallo. Oh, quella sì. Vedrai. Un agnello. Tenero. Da latte. Da latte. Non ancora svezzato, oh. Che è ancora bella. Tagliato in tanti piccoli pezzi.
pezzi. Sì. Si mangia tutto, poi sai. Non si butta via niente. Cuore, cervello, sì, polmone. Sì, tutto, tutto. Fegato. Tutto. Certo. Devi andarlo a prendere tu, però. Vabbè, vado io. E io non posso. Certo. Mi raccomando, che sia tenero e da latte. Da latte, mi ricorderò. È importante? Sì. È tutto. Bene. No, formiche, formiche dappertutto. Via. Sono moltissime. Ma dove le tenevi? Sembrano un esercito di defunti. Su. Tutte in fila. Ma dove vanno? Su. Avanti, indietro. Avanti. Molte vogliono. Avanti, indietro. Avanti, indietro. Avanti, indietro. Avanti. Sono troppe. Resteranno con noi tutta la notte. Ma li mangeranno le une con le altre. Si mangeranno il tavolo. Avanti, indietro. Avanti. Quella lì! 2, 3, 4. Quella lì! È uscita dalla fila. Si è buttata giù. È giù per te? No. Seduta? No. Stai seduta? Buonanotte, mamma. Ci rivediamo domani. Sei Fortuna? Sì. Mamma in giardino. Mamma che dorme, che legge, che sogna. Mamma vicino alla porta. Mamma quel giorno di maggio. Mamma con il vestito rosso. Buonanotte, mamma. Mamma. Margherita. Mamma che gioca con Maria. Mamma con Antonia. Mamma. Margherita. Sono tutte appassite. Sterminate. Anna. Anna. Ne ho salvato un pugno. Guarda. E guarda. Sonno. Adesso fai gli incubi. Casa si accendeva. Antonia. È già l'alba. Quasi. Dire una cosa. Ti ricordi quella mia vecchia abitudine? Sì. Quella che ho sempre avuto? Sì. Ce l'ho ancora.
No, niente. Li raccolgo ancora tutti. Ne ho tantissimi. E dove li metti? Scatole. Scatole, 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 scatole. Shh. Ritaglio quadrati, rettangoli allungati, orizzontali, verticali, in bianco e nero, colori, con foto senza foto. Se ti scoprono ti porteranno via. E io non farò niente. No. Non questa volta. Che cosa? Spettri vivi e spettri morti. Articoli, cronache, anniversari. Annunci mortuari soprattutto. Dolci per i morti e biscotti per i cani. Sì, ma come l'hai tirata su? Non lo sapevate? Chi è? Pietro B. Uguale. Adesso li fa tutti. E questa? Agnese. È mancato all'affetto dei suoi cari. Ci ha lasciato. Anni 88. E com'è morta? Vecchiezza. Inesorabile. Si dispensa dei fiori. Punto. Ma chi è? Leonardo. Leonardo B. Partecipano al lutto la signorina H, il custode della biblioteca dell'orologio. Lui lavorava lì. E com'è morto? Crisi respiratoria. Alle 8.07. Era in un caffè. Chi c'era al funerale? Una persona sola. Alla fine si è fermata a bere. Nessuno ha pagato il conto. Nessuno. Fiori? Una corona. E basta. Ancora? Trovata sul ciglio di una strada. Ida G. Battuto la testa. Morta sul colpo? Sì. Chi l'ha trovata? Un passante. La strada è stata sgomberata 2 ore dopo. Dove andava? A prendere il pane. Drin. A casa l'aspettavano il marito e 2 figli. Pronto. E il funerale? 2 giorni dopo alle 10. Cosa? A cura dell'impresa G e fratelli. Cosa? Fiori? Una rosa rossa. Sì. Mamma è morta. Una rosa rossa. E poi? E poi c'erano tutti i suoi cari. In fila. Uno dietro l'altro. In silenzio. Incendio in una soffitta. Ritrovati corpi carbonizzati. Quanti? 5, forse. Età? Non pervenuta. Capelli? Bruciati. Vestiti? Bruciati. Ma chi erano? Non lo so. Erano giovani? Non lo so. Nessuno ha chiesto di loro? No. Nessuno? No. Numero imprecisato di vittime. Riemersi in mare vari oggetti. Quali? 2 scarpe. E un berretto. Una valigia. Vuota. Aperta. Piena d'acqua. Un anello. Una fede. Un biglietto del tram. Con una data. Un cappotto. Di chi è? 1930. Una collana. 1930. Un profumo di ragazzo. Una lettera. Una foto. Una bicicletta. Un lucchetto. La mia. Una sciarpa. Mario! Sono le 3. Come si chiama? Alle 7 di sera. Il canarino. Una pianta sullo zerbino. Il campanello è a destra. Oggi non pioverà. Con un biglietto che nessuno ha mai letto. Al terzo piano. La torta nel forno. Sabato. Il dente. Mettilo sotto il cuscino. Il violino. Domenica. Il pacco regalo. Agosto. Chi? Pioveva, sì. Una sigaretta consumata. Venerdì. Un temperino. Domani. Attento. Chiamo. Un pettine sdentato. Domani chiamo. Giovedì. Domani. Una matita. Il barattolo di brillantina. Le 4 del pomeriggio. Un lucchetto. Un vestito lungo. Una stuccia. La strada bagnata. Fa freddo. L'impermeabile. Zucchine lesse su un piatto. Tuo padre ingrassa le ruote del treno. Il sole sta calando. Un bicchiere di cristallo. Un abito bianco. Tua sorella. Domenica. Nome del padre. Sì. La tovaglia macchiata. Nome del padre. Sì. Una torta. Pioveva. Un giro di danza. Febbraio. Una risata. Tua zia è un ambulante. Tua nonna è un bacio col rossetto. Bagni pubblici. Uno starnuto. E tua nonna è un scarpe. Una vecchia canzone. Un altro. Santo uomo. Com'è morto? Nome del padre. Profumo. Santuario. Ma nome
Un mazzo di fiori. Io me lo ricordo. Un parrucchino. Ma com'è morto? Un paio di guanti bianchi. Il bracciale della festa. Chi io li conosco? Li conosco tutti. Lasciatemi passare. Ma che festa? Tuo fratello. Lasciatemi passare. Onore al padre e la madre. Un piatto mezzo vuoto. Quanta gente. Siete arrivati finalmente. Un piatto mezzo vuoto. Vi stavamo aspettando. Cioccolato fondente. Buonasera. Buonasera a per tutti. Me. La tavola in bambino. A tutti. Una collanina. Entrate. Quanta gente. Avanti, entrate, che la festa comincia. Ci siete due alla volta. Tutti voi l'album delle fotografie. Anna, Lena, venite a vedere. Dentro a buonasera. Piove. A me. Buonasera. Non è un inserviente. Pulici non trovano pubblici. Io non sono pronto. Tuo nonno era un macellaio. Sant'uomo. Scannava vitelli di giovedì. Ci sei anche tu, mamma. La mannaia. Il banchetto. La sua. Che via l'orecchio. Posso cominciare a mangiare? Via il naso. Posso? Mangia. Oh, grazie. Mangia. Grazie. A te. Un po' di mangia. Che ti fa bene. E del vino. Ce n'è per tutti. Era un artista. Un artista. Nel nome del padre. Del padre. Del figlio. Si è pestato padre! Un padre. Padre. Mi benedica, padre, perché ho peccato. Mi benedica, padre. Il maiale è come l'uomo. Oh, che fame. Diceva, ma via i polmoni. Il fegato. Le reni. Oh, grazie. Mangia. Buonasera. Mangia. Buonasera a tutti. A te. Padre. Padre. Perché mi hai abbandonato? Padre. Dica questo cibo, padre. Dicono che abbia fatto una buona fine. Che magnifica cerimonia. Dico a te, ci sarà tempo, eh? Ci sarà tempo. Aspettate, aspettate. Voglio venire anch'io. Un attimo. Arrivo. Aspettatemi. Non così in fretta. Arrivo. Corro molto forte io. Arrivo. Portatemi con voi. Portatemi con voi. Arrivo, un attimo, un attimo. Arrivo, arrivo. Oh, un attimo, un attimo. Arrivo, arrivo. Ecco tutte le cose. Tutti i sassi del giardino. Ecco tutti i nomi. Tutte le scarpe che hai consumato. E le torte bruciate nel forno. Solo per ricordare. E l'alba. Il fuoco sotto il caffè l'hai spento. È già l'alba. Ecco tutte le raccomandazioni. Scrivi. Un ombrello se dovesse piovere. Scrivi, Antonio. Che se piove. Se piove ci si bagna. Non c'è più tempo. La borsa.
forza, non farla troppo piena. Non hai più tempo. Se no poi la lasci a metà strada. Una fetta di torta in un sacchetto. E una bottiglia di vino. Rosso. Un sorso di vino va bene per tutto. Un sorso di vino va bene per brindare. Sei già stanca. E per benedire. Non ti fermare, Antonia. Non hai più tempo. Ma poi che festa era? Scrivi. Sarà un compleanno. Scrivi, Antonia. O un battesimo. Forse un matrimonio. Questa festa non comincia mai. Brava. Brava, Antonia. Perché? Un sorso di vino! Non ci sarà tempo per tornare indietro. E poi se dimentichiamo qualcosa, che fa? Lasciala aperta. Le chiavi le metti sotto il sasso. Siamo d'accordo?